Sul Partito Democratico io sto ricevendo in queste ore accuse di un'alleanza tra Movimento 5 Stelle e PD, a me fa sorridere perché sono stato quello che ha attaccato di più il PD nelle ultime settimane e negli ultimi mesi, perché è un partito ancora più subdolo, perché ha cambiato volto ma fa pratiche ancora peggiori del partito precedente, del partito democratico precedente. Assistere ad un'alleanza alla luce del sole tra Miccichè e il PD in Sicilia, tra Forza Italia e il PD in Sicilia, che governano da ieri Gela insieme, non un comune qualsiasi, un comune importantissimo della Sicilia, significa essere venuti allo scoperto e non ci meraviglia, hanno gli stessi atteggiamenti, hanno le stesse pratiche, sia Forza Italia che il PD sono coinvolti e sono i partiti principalmente coinvolti negli scandali di corruzione di questi giorni, sono quei due partiti che gli italiani hanno mandato all'opposizione e che noi non vogliamo far tornare al governo.